Vado a restare io Giorgio, tu lascia stare Ma io ho knockoutato quello che lo stava per andare a uccidere No, è qua, è qua in casa, è qua in casa Vieni mi resti Fede, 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 alla tua pa... Cazzo mi ho visto Dove sei pezzetto di merda, pezzetto di merda Vieni a partecipare così magari mi saldi la vita Eh, eh, quattro ore dopo Ma vaffa, ma te, potevi uscire un secondo prima Non avevo, avevo solo pistola Eccolo, lo vedo Morto, l'ho ucciso io Fede, c'è un altro dietro il muretto, Fede Sono bloccato, sono incastrato il muretto Goodbye Tu che cazzo è l'altro? Guarda il bastardo